i pochi chili che formano un esserino umano, con tutti i suoi organi piccoli, gli arti piccoli, alcuni o tanti capelli, come seta. Il battito, il primo rumore, quel tamburino così grande e forte per quei pochi millimetri. I pochi chili che formano l'inizio di una storia sono inaugurati da un pianto. Un pianto indotto. Un pianto di sculaccione. Rosso rosso. Forte forte. Ranocchino nudo. Acqua calma e protettiva, buio calmo, aria che brucia e luce che invade il silenzio, mani sconosciute che giostrano i pochi chili, un pianto, uno scoppio. E se fosse un soffio lieve, una carezza, uno sfiorare di mani fragili, se fosse subito abbraccio di mamma, se fosse accoglienza, di canto, di ninna nanna, se fosse contatto subito, se fosse saliva e tana e nido come di animale, se fosse nutrimento subito, se fosse sorriso che illumina, se tutte le stelle del cielo fosse solo la luna a illuminare l'istante. Se fosse una foresta di alberi secolari, con radici profonde, e i loro spiriti di foglie e corteccia e muschio a sussurrarci il nostro primo nome. Se fosse il canto antico delle balene e dei grandi maestri che le abitano a celebrare l'Epifania, e i giochi eterni dei delfini. Se fosse non distacco, se fosse non taglio subito di nutrimento, se il primo nome fosse benvenuto. Se la prima regola, il primo testamento fosse che sia gioia sempre, che sia gioia, gioia, gioia di arrivo, gioia, gioia che tutto illumina.